Siamo in Trentino, a Canasei, a scoprire un posto meraviglioso che offre tantissimi servizi e attività per le famiglie con bambini piccoli, medi, grandi, per tutti. È così, direttore? Direi di sì, la Val di Fassa si connota per un'offerta particolare per le famiglie. D'estate abbiamo un progetto dedicato proprio alle famiglie che si chiama Fassalandia, con una serie di attività pensate proprio per i bambini di ogni età. In particolare l'azienda del turismo della Val di Fassa organizza dei corsi gratuiti di arrampicata per i bambini per cercare di far conoscere la montagna ai nostri piccoli ospiti. Oltre a questo vi è un programma sempre gratuito legato alla conoscenza del territorio che si chiama Andar per Malghe, dove vi è la possibilità anche di scoprire le malghe, i prodotti dei caseifici. Quest'anno andremo a completare una buona parte della ciclabile lungo il torrente Avisio e i bambini più piccoli anche possono accompagnare i genitori nella visita del territorio con la bicicletta su un terreno piano, no? Perciò una ciclopedonale aperta alle biciclette ma anche ai passeggini, la possibilità di godere dei paesaggi della Val di Fassa dal fondovalle con o la bici o il passeggino. Ci sono anche tantissime facili passeggiate di fondovalle dove possiamo trovare numerose le famiglie che possono godere di un escursionismo facile. Quindi anche perché ai bambini piccoli in carrozzino al passeggino è assolutamente un luogo ideale. Un luogo ideale, poi vi sono anche tantissimi parchi divertimento, in ogni paese vi sono dei parchi avventura per poter anche avvicinare, contentare più grandicelli. Contentare più grandicelli con uno spirito un po' avventuroso legato anche a una pratica sportiva, perciò direi sicuramente una grande attenzione alle famiglie, tanti programmi di animazione, tante situazioni idonee per far stare insieme le famiglie, per fare delle attività sportive ma anche tanta animazione. Fino a quando ci saranno i programmi per l'estate? Coprire fino a tutto settembre? Andremo fino circa a metà settembre con le attività gratuite e con i servizi per le famiglie. Prima ha parlato di passeggini che per tante nostre mamme chiaramente sono un punto cruciale. Sappiamo che in tanti vostri family hotel c'è anche il servizio di noleggio gratuito dei passeggini a 3 ruote, quindi che facilita notevolmente poi quelle che sono le passeggiate anche su sentieri meravigliosi ma un pochino meno praticabili, diciamo. Quindi queste sono le tante attenzioni che avete per i più piccoli. Sì, vi è nell'ambito della ricettività alberghiera, vi sono degli alberghi che sono specializzati proprio nell'accogliere le famiglie, di pensare dei servizi dedicati alle famiglie, il fatto di offrire il passeggino, questo tipo di passeggini naturalmente idonei per l'escursione in montagna fa parte naturalmente di questo progetto. Che menù dedicati, abbiamo visto attività negli alberghi proprio per i piccolini, esatto. C'è davvero tutto, nulla lasciato al caso. Esatto, questa sicuramente è un'offerta che qualifica la Val di Fassa e sicuramente c'è necessità di un'attenzione particolare proprio per le famiglie, ai bisogni delle famiglie e soprattutto al divertimento dei bambini. Ma ci racconti un po' le novità di quest'anno? So che ce ne sono di straordinarie. Da poco abbiamo anche aperto questo nuovo centro acquatico qui a Canazei che offre uno scivolo di 120 metri di lunghezza, un divertimento sicuramente esclusivo per tutti i bambini che vogliono godere anche dell'acqua. Vogliamo scoprirlo, andiamo insieme? Volentieri. Siamo sempre a Canazei a scoprire un altro angolo speciale perché la vista, la cornice direi che è unica. Siamo ad Ole Ondes, che è un posto che non ha niente che invidiare con il mare perché lo scenario è meraviglioso. C'è una parte di piscina esterna
interna con addirittura degli scivoli incredibili. Mi racconti un po', perché questa è una delle grandi novità, vero, di quest'estate? Sì, questa è una delle novità dell'offerta turistica della Val di Fassa. Dole ondes nella nostra lingua, il ladino significa proprio seguendo le onde, no? Accanto al centro acquatico abbiamo il torrente Avisio, abbiamo voluto seguire le onde con questa grande piscina che, per quel che riguarda l'attrazione proprio dei bambini, possiede questa opportunità di questo grande scivolo esterno che chiaramente fa parte del divertimento dei più piccoli, oltre che queste vasche esterne che sono molto gradevoli d'estate. Le vasche esterne hanno l'acqua salata, sicuramente un completamento importante dei servizi dell'offerta turistica della Val di Fassa, ma soprattutto un luogo importante per il divertimento anche delle famiglie e dei bambini. Le chiedo, direttore, anche due parole su questo parco divertimento che sorge alle nostre spalle e che vede dei piccoli avventurieri su macchine scendere nella valle. Ci racconti un pochino? Ma sì, rivisitato anche questo? Sì, rivisitato, perché è un'area dedicata naturalmente allo sport invernale. Utilizza gli ski lift. Uno ski lift che è posizionato accanto qui alla scuola di sci a Canazzei, che nel suo utilizzo estivo invece prevede la possibilità di portare in quota queste macchinette dalle quali i ragazzi poi scendono, che traggono divertimento. Sì.